Rieccoci. Allora, prodotto della Smallrig, il 4336, che è un cage o gabbia in metallo, anzi in alluminio, per una Sony Alpha 6700. Vediamo cosa c'è all'interno della confezione. Piccolo manuale di istruzione, quindi andiamo ad aprirlo e vediamo che quindi dedicato per l'Alpha 6700 c'è un cage, l'HDMI cable clamp, ed eccolo qui, e un manuale, e questa è la vite che va qua sotto, e questa è la chiave per la vite. Quindi qui ci indica tutte le informazioni, come inserirlo all'interno, come inserire la fotocamera all'interno del cage, e qui sulla destra dobbiamo rimuovere questa vite per poi andare a fissare la Sony. Allora, mettiamo via questo, ok. E la prima cosa da fare è quella di rimuovere l'ottica dalla fotocamera, e fotocamera spenta. Allora, questo va tolto, rimosso. Quindi, allora, rimuoviamo anche questo e vi mostro come si fa a rimuovere questo gancino. Allora, va tolta la plastica, questa qui che copre il gancino, vediamo se riesco a farlo uscire. Va rimosso questa parte e poi con una leggera pressione va fatto scivolare il triangolino. Quindi bene, questo dopo lo metteremo da parte. Rimuoviamo anche quest'altro, questo lo metto da parte e vado a prendere il cage e rimuovere questa vite. Allora, prima di andarla a fissare sulla fotocamera, vediamo un attimo il cage come è composto. Abbiamo una struttura in alluminio, qui M2.5 sta a indicare la vite che è alloggiata qui all'interno del case per non perderla, quindi una volta che andiamo a fissare la fotocamera va posizionata al foro inferiore. Abbiamo qui il centro della fotocamera, abbiamo nella parte sottostante la leva, questa qui dobbiamo aprirla per accedere al vano batteria. Qui c'è la vite per fissarlo alla fotocamera, qui andremo a posizionare il nostro multiuso. Abbiamo una filettatura da 3 ottavi e 1, 2, 3, 4 e 5 da 1/4 di pollice. Sul fianco abbiamo anche qui 3, 5 filettature da 1/4 di pollice con il gancio antitorsione per gli accessori, e qui sopra ne abbiamo 1 e 2 di filettatura sempre da 1/4, comodissimo per aggiungere gli accessori. Stessa cosa qui al centro ne abbiamo un 3 ottavi, sempre con i 2 fori per l'antitorsione per alcuni accessori. Filettature da 1/4 di pollice ne sono 3, slitta a freddo, quindi foro destra-sinistra per le clip per lo sgancio rapido delle cinghie. Qui abbiamo un binario rail, quindi nato per accessori, 1, 2, 3, 4 filettature da 1/4 di pollice. Qui c'è il foro che vedete qui sul fianco e questo dedicato per l'accessorio che poi andremo a vedere per fissare il cavo HDMI alla nostra mirrorless.
gomma per non rovinare la parte sottostante della fotocamera. Inseriamo la fotocamera all'interno del cage, quindi in questo modo andiamo a fissare la vite sottostante, non stringiamo del tutto la vite, altrimenti non riusciamo poi a centrare questo foro. Quindi andiamo a fissare questo, ok, e adesso possiamo stringere quella sottostante. Bene, allora, per aprire lo sportellino dobbiamo aprire prima questo, altrimenti non va. Quindi aprire e sbloccare lo sportellino per rimuovere la batteria. Tasto REC di facile accesso anche al C2, tasto on off posso raggiungerlo facilmente, rotellina per i tempi di esposizione, facilmente accessibile, manopola per foto, video, SQ, facile raggiungerla, manopola per impostarla in modalità accessibile, quindi non ho nessun tipo di ostacolo. Posso inserire qua sopra qualche accessorio. Vediamo un attimo. Il problema di queste gabbie è che se voglio montare una maniglia qua sopra ho sempre dei problemi. Il microfono della Sony, quindi posso alloggiare il microfono della Sony anche tenendo la gabbia installata sulla fotocamera. Però nel momento in cui vado ad aggiungere il microfono non posso tenere una maniglia nella parte alta della gabbia. Io ho acquistato questo prodotto che è dedicato per fotocamere Sony, quindi questo va in battuta, alzo, prendo il ricevitore e vado a vedere se la fotocamera comunica con il dispositivo. Adesso quello che vediamo sono i microfoni della fotocamera, accendo e vediamo spia verde che è collegato con la fotocamera. Ok, andiamo a vedere e ci dice anche la spia che è alimentata. Prendo i due microfoni fuori dalla scatola ed ecco, in questo momento i due canali sono accessibili. La slitta appunto che è qua sopra per me è comodissima per alloggiare un microfono e purtroppo non ci va. Come mai? Vediamo in questa posizione. In questa posizione va bene, ma ho il microfono verso di me e non mi piace, quindi slitta qui sopra non è adatta per aggiungere il microfono se volessi registrare l'audio esterno. Quindi non posso fissare il microfono dall'altra parte, sportello per l'SD riesco ad accederlo, sportello in alto per cuffie e USB-C facile accesso, sportello in basso per collegare il cavo micro SD, quindi questo va aggiunto in questo modo e questo poi va spostato e fissato quando andate a inserire il cavo, e questo ci permette di fissare, quindi stringere e evitare che il cavo si possa spostare. Per aggiungere una maniglia laterale dovrò aggiungere qui su un fianco dei binari, quindi il fianco è ben sagomato per consentire all'indice di avere una presa sul frontale del manico della Sony. Però come potete vedere anche con la gabbia abbiamo sempre un dito a spasso penzoloni. Questo ci permette di aggiungere qualche accessorio esterno. Anche solo fissato con due viti
il cage è ben stretto alla fotocamera. Qui reinserisco i due gancini per una tracolla. Con la gabbia inserita vediamo come utilizzare l'aggancio Arca Swiss. Allora, vediamo un attimo, quindi vado a... benissimo, quindi nel sistema Arca Swiss, come potete vedere, riesco a inserirlo. Quindi quando ho necessità di bilanciare la fotocamera tramite qui è indicato il centro della fotocamera, quindi basta poi con questo chiudere il lucchetto in modo tale che non si sposta in questo modo, e con il sistema della PGTech, quindi con il sistema sgancio rapido, riesco a utilizzare il cage del Small-Ring. Cambiamo la testa e vado a utilizzare quest'altra, sempre con il sistema Arca Swiss. Anche in questo caso posso anche rigirarlo, che forse è più comodo da utilizzare dal lato posteriore. Ecco, vado, anzi qui è riportato anche il centro della piastra, posso anche farlo coincidere con il centro del cage. Qui vedete, è compatibile con qualsiasi sistema Arca Swiss. Spostiamo questo, testa manfrotto, vediamo anche qui se posso utilizzarla. Anche qui con una testa manfrotto posso utilizzare il sistema Arca Swiss del mio cage. Quindi con questi tre sistemi di testa compatibili con il sistema Arca Swiss, questa gabbia può essere utilizzata, questo cage può essere utilizzato. Allora, i costi. I costi sono... non è tanto economico, ha delle sue limitazioni, slitta a freddo non è utilizzabile con tutti gli accessori, e c'ha questa limitazione che praticamente è chiusa, quindi se uno ha qualche accessorio che ha bisogno di un'ulteriore uscita, quindi è limitata. Però è leggera e non si sente che sulla macchina è montata questo cage. Poi velocissimo anche da rimuovere, ci sono solamente due viti e il voto complessivo per me è un 8, non più di tanto, quindi abbiamo sempre delle limitazioni e ci costringono sempre ad acquistare sempre accessori per il montaggio di maniglie o manici. Con questo io concludo, ciao, alla prossima!